Grazie a tutti Noi siamo i viri mostri che ricoprono stasiti Canne, furti, spaccio, sangue, morti fra le liti Non porto la maschera della vergogna di chi sogna Ma porto il volto serio di una vita secca e segna Legna, verità come una sbarla, mi stufo sempre Ma desidero saperla e non mi chiedo mai Se sta vita avrò un futuro, continuerò col rap Questo è poco, ma sicuro Yo, big up per altri Cominciato a 14 con il mic in mano Queste strage, this is from Cornigliano Continuo col rap, sempre all'infinito Alla gente dico bella vita, mai crociando il dito Yo, troppe cose in abbondanza Tutta una sostanza di odio che mi ha fatto perdere la speranza Credi sempre in ciò che cerchi Tra sogni veri e sogni incerti La speranza è un sogno ad occhi aperti Ad occhi chiusi vado sempre contro il mondo Co-contro il mondo, co-contro il mondo Ad occhi chiusi fino a vincere lo scontro No che non mollo, no che non mollo Ad occhi chiusi il mio passato mi scivolo addosso Vorrei ricominciare tutto ma non posso Per questo guardo avanti al mio futuro, sono pronto Sempre io, sempre ad occhi chiusi contro il mondo